Secondo tentativo di cross, arretrato, palla per Totti, sinistro, rete! Ha pareggiato la Roma con un gran sinistro di Francesco Totti, 1-1. Lascia per Totti, in area Totti, rete! Capolavoro di Totti, 2-2, grande gol di Francesco Totti. Parte Totti, il destro ed è golla, Roma in vantaggio! I'm not, I'm not it too much. Scrazzato, baltetto ancora, respinto a Francesco! Totti! Lunga ancora del vecchio per Totti, al volo, rete! Che gol di Totti, un gol bellissimo! Pischia, Messina, parte Totti ed è golla! Realizza anche il primo rigore stagionale da Roma, va a gioire sotto la sud, Totti! In corsa di Totti, il tiro, è la rete! 1-1, Francesco Totti! È il vecchio, una palla, Totti! Ed è golla! Incredibile! È il vecchio, un'altra palla, Totti! È il vecchio, un'altra palla!